www.castelloincantato.it La notizia Corre in rete Abbiamo con noi la signora Gina Gina La sua età? 88 anni 88 anni Una domanda gliela posso fare? Può fare tutto quello che vuole E' andata a votare? Sì Di mattina o di pomeriggio? Di mattina Dopo aver votato Si è sentita alleggerita di un pezzo Ma ma come? Per fortuna Ero ammalata Ma Ha votato secondo coscienza? Troppo coscienza Perciò sapete Sapete chi E' stato eletto sindaco? Per la propone Ancora Per il momento c'è Catania Cioè per il momento c'è Catania Cosa significa? Che è in vantaggio In vantaggio come pomeriggio E chi lo segue poi? Questo non lo sappiamo No Forse c'è Comelle E ora voi state facendo la passeggiata Facciamo la passeggiata E vediamo Cioè andate in giro per capire di più Per capire Grazie a tutti Grazie a tutti Dicevo per l'impegno che avete messo Aria di festa in giro Aria di festa in giro Festa qui nella piazza Catanissetta Dove c'è la sede del comitato elettorale di Giuseppe Catania E' la sede del comitato elettorale di Giuseppe Catania E' la sede del comitato elettorale di Giuseppe Catania Un momento di alto senso di civiltà Dimostrato dagli sostenitori di Amedeo Cumella Al passaggio Ecco del corteo che sta osannando Il nuovo sindaco di Giuseppe Catania E in questo momento Gli sostenitori di Amedeo Cumella Applaudono il nuovo sindaco Giuseppe Catania Dalla sede del comitato elettorale di Amedeo Cumella In via Palermo Il corteo sta attraversando la via Palermo Per passare davanti il comitato elettorale Dell'altro candidato sindaco Grino Genco E siamo in piazza Umberto Il corteo si sta dirigendo Verso i sostenitori Verso il comitato elettorale Dell'altro candidato sindaco Grino Genco Ma anche qui applausi, applausi, applausi Alto senso di civiltà Dimostrato ecco dai sostenitori Del candidato sindaco Grino Genco E l'applausi anche per Grino Genco Che in questo momento sta abbracciando Ecco il nuovo sindaco Giuseppe Catania Una serata di festa qui a Mussolini Con le elezioni di Giuseppe Catania Tutti quanti, avversari, sostenitori Si stanno stringendo attorno a Giuseppe Catania Come primo cittadino di Mussolini Signor sindaco Catania Auguri di buon lavoro A nome di tutta la cittadinanza www.castelloincantato.it La notizia Corre in rete Corre in rete